Benvenuti, oggi è lunedì 13 gennaio 2025. Il sole sorge alle 7:14 e tramonta alle 17:02. La luna si leva alle 16:27 e cala alle 7:08. Oggi si celebra Sant'Ilario. Il nome Ilario deriva dal latino e significa allegro, lieto. Oggi 13 gennaio è la giornata internazionale del dialogo tra religioni e omosessualità. Tale ricorrenza è stata istituita in memoria di Alfredo Ormando, scrittore che il 13 gennaio 1998 si diede fuoco in piazza San Pietro per protestare contro l'omofobia delle gerarchie vaticane. Tale gesto estremo ha portato in evidenza la necessità di avviare una riflessione sul tema della fede e della diversità di genere e scelta sessuale, riflessione che resta necessaria e attuale al fine di eliminare le discriminazioni. Orlando Bloom, attore britannico, compie 48 anni. Dopo il successo mondiale con le saghe de Il Signore degli Anelli e Pirati dei Caraibi, ha recitato in vari film di genere, tra cui Troy. Nel 2023 è tornato al cinema con il film Gran Turismo, basato sul celebre videogioco. Dal 2016 è fidanzato con la pop star Katy Perry, con cui ha avuto una figlia. Patrick Dempsey festeggia 59 anni. Famoso per il ruolo del dottor Derek Shepherd nella serie Grey's Anatomy, ha interpretato anche film romantici e commedie come Sweet Home Alabama, Come d'incanto, La verità sul caso Harry Quebert e Bridget Jones' Baby. Nel 2023 è stato eletto dalla rivista People come l'uomo più sexy dell'anno. Ha anche partecipato alla serie italiana Diavoli, tratta dal romanzo di Guido Maria Brera, e al film Ferrari, in cui ha interpretato il pilota Phil Hill. Infine compie 35 anni l'attore australiano Liam Hemsworth. Ha debuttato al cinema con il film The Last Song, in cui ha conosciuto la sua ex moglie, la cantante Miley Cyrus. Ha raggiunto la fama internazionale con il ruolo di Gail Hawthorne nella saga di Hunger Games, accanto a Jennifer Lawrence. Ha recitato anche in film d'azione e thriller come Independence Day e Killer Man. Alle 21:30 del 13 gennaio del 2012 la Costa Concordia, in crociera nel Mediterraneo, urta uno scoglio a 500 metri dalla costa dell'isola del Giglio. Lo schianto sventra la pancia della nave, aprendo una ferita lunga 75 metri. L'incidente si conclude con la nave sommersa per metà e la morte di 32 persone. È il naufragio della nave passeggeri di maggior tonnellaggio nella storia. L'incidente è stato causato dalla manovra dell'inchino voluta dall'ex comandante Francesco Schettino, condannato a 16 anni di reclusione. Sapete com'è formata la cupola geodedica? Si tratta di una struttura a sfera con travi rigide e leggere a forma di triangoli. Ma sapete che una cupola massiccia può arrivare a pesare migliaia di tonnellate? Quella della Cattedrale di San Paolo a Londra pesa 66.000 tonnellate e si regge proprio grazie alla fisica. Le sezioni agiscono sia in compressione che in trazione, trasmettendo il carico a terra ed assorbendo la spinta anche in orizzontale. Buongiorno e buon inizio settimana ai 12. Iniziamo con una splendida luna piena in Cancro, potentissima, che stravolge un po' gli ordini zodiacali. Vediamo come Ariete, una luna di quadratura che oggi frenerà il vostro iperattivismo perché vi farà concentrare un po' sulle questioni di casa, ma non vi dispiacerà del tutto. Toro, un plenilunio molto amico per voi, soprattutto proprio perché inizia di nuovo la comunicazione, anche se quel Marte a volte potrebbe renderla un po' tesi. State calmi.
Gemelli, giornata oggi con una luna piena che parla di economia, di finanza, di cose da fare, di patrimoni e di risorse da utilizzare al meglio. Con la vostra intelligenza avrete sicuramente la prospettiva più adatta. Quel Marte associato alla luna assieme a Urano vogliono farvi prendere una decisione per fare una cosa che volevate fare da tempo. Bene, agite. Cancro, è il vostro plenilunio, una splendida giornata, la vostra luna potentissima nei vostri gradi si fa piena ed ecco come inaugurare bene questo mese dell'anno che porta tantissimo a voi Cancro, soprattutto passione. Leone, una luna, un plenilunio un po' pensieroso che tende a tirare fuori un po' tutto quello che non vi è andato a genio e che adesso potete cambiare e trasformare. Ricordate che la visione delle cose per voi è importante, focalizzare bene ciò che vi ha disturbato è il primo passo fondamentale per costruire una nuova dinamica. Vergine, giornata decisamente molto interessante proprio perché oggi capeggeranno gli amici, è una giornata fatta per gli incontri, per le uscite, quindi anche se è lunedì datevi comunque alla socialità. Bilancia, una luna di quadratura piena, è una luna che vi obbliga comunque a occuparvi di cose di lavoro e di carriera molto importanti, non tralasciate scadenze e soprattutto ordinate qualche carta. Scorpione, trigono bellissimo alla luna oggi, il vostro senso dell'intuito e quello della vostra passionalissima sensualità tornano di nuovo a vibrare, una luna tanto più che incontrerà anche Marte, quindi vi elettrizzerà di una scarica positiva e veramente molto intensa. Sagittario, una luna decisamente curiosa oggi che ama un po' indagare nei meandri del vostro essere, una giornata adatta per un momento di autocoscienza o per confidarsi con qualcuno a cui tenete tanto per un confronto proprio con le vostre emozioni. Capricorno, giornata oggi che vede la luna piena in opposizione, una luna che mette assolutamente in chiaro tutto ciò che serve per migliorare la relazione. Tra l'altro l'opposizione con il Sole e con Marte vi aiuteranno anche a capire quante volte potete irritare il partner essendo un po' distanti o un po' immersi nelle vostre vicissitudini. Acquario, una luna da sognatori oggi per voi, inaugurate benissimo questo inizio settimana con la luna dei sogni, con le aspirazioni, con tutto quello che vorreste realizzare. Bene, dateci dentro e cercate assolutamente di rimettere un po' di ordine anche nella vostra casa e nelle vostre piccole cose. Pesci, stupenda luna piena di trigono che dialoga benissimo con la Venere e con Saturno, che vi assicurano amore eterno, solidità e accordi decisamente solidi e validi. Forza Pesci, è un anno in cui potete dare il meglio di voi. Quest'anno anche l'Italia avrà la sua squadra nazionale composta da soli giocatori italiani. Così venne annunciata il 13 gennaio del 1910 la nascita della nazionale italiana di calcio maschile. È una giornata storica per lo sport del nostro paese. La nazionale in questione disputerà la prima partita il 15 maggio dello stesso anno. Quella femminile dovrà attendere quasi 40 anni. La prima partita è del 1968. Ma perché si dice fare la scarpetta? È uno dei modi di dire più bizzarri degli italiani a tavola e significa raccogliere il sugo rimasto nel piatto con un pezzetto di pane. Ma cosa c'entra la parola scarpetta? Esistono diverse possibili spiegazioni. La prima starebbe nella somiglianza tra la forma che prende il pane mentre lo si passa nel piatto e una scarpa. La seconda è il paragone tra il trascinare il pane sul piatto per raccogliere gli avanzi e la scarpa che strisciando a terra raccoglie tutto ciò che trova. C'è anche un'altra teoria secondo cui scarpetta verrebbe da una parola ormai in disuso, scarsetta, ovvero povertà, quella che spingeva le persone ad accontentarsi di quel poco cibo disponibile che certo non andava sprecato. Non perdete l'opportunità di restare sempre aggiornati con i nostri video. Iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdere nessun nuovo contenuto. Il matto di oggi è il pittore Shamsuddin.
Convinto della superiorità dell'arte sull'igiene, si racconta che durante una visita medica il dottore scopre un nido di cimici dentro il suo orecchio. Conserva animali morti nel suo studio per poterli dipingere, fino a quando, disperato, arriva a distruggere le proprie opere. Una vita di sofferenze che lo brucia nel profondo, si ammala di ulcera che lo consuma fino alla morte. Ci salutiamo con la frase del giorno. Henry Ford diceva: quando tutto sembra andarti contro, ricorda che l'aereo decolla controvento, non col vento a favore. E questa mi sembra proprio una frase perfetta per iniziare insieme una nuova settimana. Il nostro appuntamento di oggi termina qui, ma non preoccupatevi, domani saremo sempre qui con voi per iniziare insieme un nuovo meraviglioso giorno. Buona giornata dalla vostra Martina.